Parliamo? Ti prego Non volevo te lo giuro Non lo so Volevo affrontarlo Dirgli di stare lontano da te Lo mi ha aggredito Ho reagito e... È tutta colpa mia, è solo colpa mia Tu non senti nulla, ok? Io me lo sogno tutte le notti Quello sguardo vuoto davanti agli scogli Sono stato io Io l'ho ammazzato Io Tu non senti nulla, ok? Tu non hai ucciso nessuno Fabio si è suicidato Questa è la verità, ok? Ora... Ora dimentica tutto Fallo... Fallo per me Per noi Axel Le rosa Di Usi